AFFRONTAMI SAURON DAMMI CIO CHE MI APPARTIENE, KELEBRIBOR Non puoi vincere, ingannatore! Sono io il vero signore degli anelli! Muori, ladro! NONICOLO Mio Sei un arrogante Pensi davvero di potermi sconfiggere facilmente? Tutto ciò che hai mi appartiene L'oscuro signore ci ha liberati da queste perverse bugie Distruggete l'elfo No, no, intendo Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!